Io non ti chiederò, mio trascurato, dove consumi il tempo e da che pensi? Sei una dama gentil dal tuo casato, idol di brevi giorni adori e incensi? O sei in un'orgia, d'una frine al lato, decibi tra i vapori tiepidi e densi, le tue labbra ridenti hai profanato di strane volutà, briaco i sensi? A me basta sapere che ovunque sei, o che affondi nel fango o sogni il cielo, il ricordo è con te dei baci miei, che a quel ricordo ti si stringe il cuore, ti si distende sopra gli occhi un velo, perché io sono il tuo vero unico amore.